Voglio fare una canzone per Francesco Di Giacomo, che è andato in cielo, lui era un ognomo, un ognomo italiano, era un personaggio incredibile che ha lasciato un segno nella storia della musica italiana, Francesco Di Giacomo, ciao Fra G, che gli angeli siano sempre contenti e siano vicini e ci portino consiglio pure a noi, bello Fra G. Anche gli uccelli piangono la tua senza, gli uccelli maestri di musica. Grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti. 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 Bravo. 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 Grazie a Francesco. Questo mi dispiace per i cani, però strada a strada. Saluto a Francesco Di Giacomo, un grande, una grande dedica di Claudio, l'uomo uccello, artista di strada, big. Big Francis, che era un grande gnomo dell'Italia e della musica. Grande Mobiliche. Ciao. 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 Ciao.